Preghiera per chiedere una grazia Gesù, Dio mio, in te ripongo tutta la mia fiducia. Tu sei tutto, Padre e Signore dell'Universo. Sei il re dei re, tu che hai fatto il paralizzato camminare, il morto vivere, il lebroso guarire. Tu che vedi le mie angosce e le mie lacrime, ben sai, divino amico mio, come ho bisogno di raggiungere questa grazia. La mia conversazione con te mi riempie di animo e allegria per vivere. Solo da te aspetto con fede e fiducia. Amen Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen